Ti svegli con il mal di testa? Potrebbe essere il bruxismo. Il bruxismo è l'abitudine di digrignare i denti o stringerli, spesso di notte senza accorgersene. Ma perché rovini i denti? Quando stringi i denti, lo smalto si consuma. I denti possono scheggiarsi o accorciarsi, possono diventare più sensibili fino a creare dolore. Alcune persone ne soffrono da sempre per problemi costituzionali. Le altre cause più comuni invece sono ansia e stress, problemi del sonno, malocclusioni o posture scorrette. Se ignorato può causare mal di testa, dolori mandibolari, danni all'articolazione temporomandibolare, danni permanenti ai denti. La soluzione: bite personalizzati ed un controllo per scoprirne le cause. Se sospetti di digrignare i denti la notte, parlane col tuo dentista o prenota una visita da noi.